Dai Edi! Demo! Dai Mattei! Con il cozzo, al seguito, Dio che ha detto! Alla che arriva Fabio! Fabio Fontana? Grande! No! Fabio Marchesano! Che l'amoroso! Dai Fabio! E' Tullio, ciao! E' Tullio già pagato da... Vai Fabio! Ciao Luca! Va bene, il tuo muro riso è una bestia! Vai Angela! Vai Angela! Dai Dai!